ultimale! Vista da te! Comincio! Adesso, adesso, a Beran! Faccio macerano, che paga battuto macer! Vaglia! La vai! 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 Ehi! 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 Perfetto! Se non l'avessi fatto! Passate bene! Perfetto! Far nulla, far nulla! Non c'è diversa! Guardate il tuo arco! Si è bene! Viglio il scuola! Guarda! Bene! Mi sento qua! Non è buono! Ehi, tre, tre! Chi viene? Non ti piace, non ti piace, non ti piace. Non ti piace, non ti piace, non ti piace. Non ti piace, non ti piace, non ti piace. Non ti piace, non ti piace, non ti piace. Non ti piace, non ti piace, non ti piace. Non ti piace, non ti piace, non ti piace. Non ti piace, non ti piace, non ti piace. Non ti piace, non ti piace. Non ti piace, non ti piace, non ti piace. Non ti piace, non ti piace, non ti piace. Non ti piace, non ti piace. Non ti piace, non ti piace, non ti piace.